3, 2, 1, go! Vada, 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 vada Allora Che puzza che fa sto coso Ciao a tutti ragazzi, ne siamo Mirconice Bentornati sul nostro canale e nel nostro set Oggi sfida facilissima da parte mia Che vincerò particolarmente visto che conosco tutte le marche al mondo Dovremo sfidarci nel disegnare le marche Possibilmente in formato grande Quindi non è che la fai minuscola così Bravo che me l'hai detto Ecco già Da bendati Quindi che ne so, il simbolo della Nike Tu lo devi fare anche colorare all'interno E anche scrivere Nike sotto Dai, sei serio? Esatto, devi farlo senza guardare Ma secondo me la Nike è la più facile Semplicemente una roba così Poi voglio vederti nelle altre un po' più complicate Primo simbolo, quello della Nike Visto che l'abbiamo già... Nike Esatto, Nike Perché siamo stati in America E se dici Nike non capiscono niente È Nike Quindi ci siamo? Grande, non piccolo Grande, ok Via! Mi non barà Mi! No, no, no Oh mio Dio No, devo fare il punto d'inizio 3, 2, 1 Via Anche tu non barare Olè, guardate che bel simbolazzo Deeeh, che facile Adesso devo anche colorarlo dentro Come? Sei serio? Questa è una cosa che voglio fare io Perché così viene più bello E poi se tu non lo vuoi fare non lo fare Ok Adesso la scritta Mamma mia Io sto facendo già la scritta Ok Mi sa che viene una schifezza La scritta deve essere tutta tridimensionale raga Io ho finito Eh, anche io ho finito Mi arrendo Allora, il mio 3 Ci togliamo le bende 1, 2, 3 Via! Allora Il simbolo l'ho fatto quasi bene Il coloramento l'ho fatto malissimo Ho fatto la n al contrario Oh Il tuo è venuto bellissimo Guarda il mio Giriamo Guarda il mio Che schifo Dici che tu è venuto male? Niente ragazzi Il mio è un scempio Guardate Il tuo simbolo della Nike Sembra una mascherina Sembra È brutto Il mio è bellissimo È più bello il tuo Io ho solo sbagliato a colorare Sembra il battito cardiaco questo Raga, scrivete sotto nei commenti Chi è stato il più bravo Intanto, mentre io cancello Scegli già un'altra marca Scegliene uno famoso, eh Non scegliere tipo le cose delle Da, a me Per favore So cosa devo scegliere Delle borsette da donna Ste cose qua Questo Ikea Oh Il simbolo dell'Ikea, ragazzi Pronta? Ah, scusa Giustamente Oh mio Dio No, mi ero dimenticato Volevo parare Ma non volevo parare Sono dimenticato 3 2 1 Via Allora, la I Ebbè, è facilissimo È dritta Cioè, non è che ci va Vabbè, ma prima non fai il quadrato No, no Prima faccio la scritta Secondo me è meglio Io invece sto cercando di fare il cerchio Devi farlo bello grande il logo, eh Eh, sì E rimettere le lettere Dentro il I lo va, lo vale Raga, lì che l'ho scritto Adesso devo fare il cerchio lì Ah, faccio Faccio anche la L Ma cosa mi sta succedendo? Sto peggiorando Adesso devo fare il cerchio Zitta Perché c'è Non mi distrave Ma io sono quasi al bordo, raga Tu secondo me copi Non è possibile che lo fai così bene Ok, vediamo Così bene Eh, le fai bene le cose Ma scusami, così bene cosa? Facciamo vedere, dai No, fa schifo il mio Di no Raga, oggi non è giornata Scrivete nei commenti Eh, chi ha vinto Lui Ma non so, sai Dai, mi è palese Ragazzi, prossimo Prossimo logo Quello dell'Adidas Il primo, quello originale Quindi non con i tre fiorellini Ma con le tre stanghettine Ta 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 Adidas Facile, facile Dai Ce l'ho, raga È già vinta questa Io ti guardo Scrivete già nei commenti Mirko Come è migliore Sei pronta? Sì, sicuro Vero che non bari? No Mi, no Non funziona così Allora Non ci metto prima Io all'inizio Se no io non so In che parte Mi, sì Allora Come si chiama la challenge Ripeti con me Disegno da Da bendato Chiaramente Pronti Perché è così tanto la faccia Perché devi guardare a questo buco Lei non, lei non ci crede Che io Te lo giuro su mia mamma Dai, via Pronti Via Ecco fatto Il primo Oh, grande lo devi fare Mi fa l'orecchia a sventola Questa mascherina Io sto colorando la prima E infatti Oddio, mi ha fatto un casino Ah, ma mi ho fatto un casino Oh, mamma, raga Sono andato nel bordo Eh, no Io mi sa Mamma mia Io ho fatto una schifezza Mirko Tu non puoi capire Già me lo sento Che è bella Eh, raga Costere è difficile Raga, la I Stavolta hai il puntino Stavolta hai il puntino L'ho fatto bene Zit, un attimo Per piacere Che sono concentrato A fine 3, 2, 1 Via È più bello il mio Non lo so qual è più bello No, è più bello il mio Fidati Stavolta sì Raga, io sono Vedete che non è onesto Cioè, ho fatto tutti i disegni di merda Ho detto era più bello il suo Adesso è più bello il mio Ed è più bello il mio Perché non l'ho mai? E io le ho fatte trovare Ah, tu hai fatto la scritta piccola A un certo punto Mentre il coloravo Ho sbattuto qua Ho detto No, non è che sono Che carino Vabbè, questa è la vinta lei Dai, però Mi raccomando ragazzi Dovete sempre scrivere Turno dopo turno Chi è il migliore Che poi alla fine Facciamo la classifica C'è Coca Cola Coca Cola è tosta Veramente tanto tosta Dai, proviamo Aspè, aspè Cioè, lui capisce Come deve fare E spegne il telefono Siete pronti? Via Ok Io controllo sempre prima Mirko Perché ho una paura Che lui Ti giuro Che quando sento troppo silenzio Ho paura che lui stia barando Guarda così Il buco Forse è troppo lungo L'ho fatto Cavolo, è finita la lavagnetta Coca Puttino Ok, invece l'altro com'era? Così E poi qua C'è la L Finito Finito anch'io Che schifo Che schifo Mi sa che Mi sa che hai vinto tu È scritto Cola Cola Gira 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 La gente Deve vedere La Coca Cola Tarocca Abituata a comprare la Coca Cola Tarocca Ha scritto Cola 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 Anziché Coca Cola Dai quale logo scegliamo Un bel Gucci No No È difficile Facilissimo 3 2 1 Via Allora Grande Aspetta Le G sono così Ok Oddio com'era incastrata l'altra G Oh mio Dio Non mi ricordo com'era l'altra G Mi Porca palestra Io ho fatto una scritta Gucci Adesso vado sotto e faccio la G Che ansia Ho finito Oh madonna com'è l'altra Oh Che brava Ok fine Sì vabbè ma mi scusa Natia Tu non è che Gucci o devi scrivere tipo elementari Cioè tu l'hai scritto così a caso Tu l'hai scritto a caso Io non vedi che ho fatto Io ho fatto anche tipo le barrettine Che non ci sono Sì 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 Dai raga sembra un culo quello di Alice Come fai a dire il suo Sembra un culo Sembra un culo E tu sembra un Io sembro un porco Sta a voi votare nei commenti ragazzi Facciamo l'ultimo C'è il Carrefour Logo Carrefour Bellissimo È vero è forte Sì 3 2 1 Via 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 Ok sto facendo la La freccetta Non bari eh Oh oh che mi sconcentri Così Poi Io sto facendo la La parte davanti Oh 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 mi sono dimenticato com'è Mi mi sono dimenticato com'è Curi No Adesso È andato una merda Colorato dentro No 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 Io l'ho colorato cara Finito Oh era fatto bene 3 2 1 Via No Io volevo Corrare No ragazzi guardate Sembra tipo un po' Era più bello il mio Gira Se io non avessi fatto questa parte qua Vedete Era più bello il mio Sarebbe stato più bello il mio Allora devo dire che ho iniziato molto meglio questa challenge E adesso è finita un po' a schifio Scrivete nei commenti Chi ha vinto questo round Siccome penso che No questo è Mirko purtroppo No Non lo so Penso che i turni siano dispari no Quindi si può decretare ufficialmente il vincitore tramite te E scrivete ovviamente turno per turno A chi ha segnato la vittoria Cioè si di proprio turno lì c'è Esatto Per poi alla fine vedere il conteggio finale Chi dei due sarà il migliore Ragazzi Il video di oggi finisce qua Se vi è piaciuto lasciate tantissimi like Mi raccomando tanti commenti Iscrivetevi al canale E attivate la campanella E noi ci vediamo come sempre in un prossimo video Ciao ragazzi Lascia un commento Metti mi piace Cosa ti costa dai che sei gammaggio La coppia che scoppia Se il video ti è piaciuto Lascia un commento E iscriviti al canale Io giornata E la coppia che scoppia Sono come noi La vita di coppia Vissuta da eroi La coppia che scoppia È un'esplosione Mirko ed Alice Dentro il nostro cuore E la coppia che scoppia E la coppia che scoppia